Sempre caro mi fu quest'ermocolle, e questa siepe, che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude. Ma sedendo e mirando in terminati spazi di là da quella, e sovroman i silenzi, e profondissima quiete, io nel pensier mi fingo, ove per poco il corno si spaura, e come il vento do stormir tra queste piante, io, quello infinito silenzio, a questa voce vo comparando, e mi s'avviene l'eterno, e le morte stagioni, e la presente è viva, e il son di lei. Così, tra questa immensità, si annega il pensier mio, il naufragarme dolce in questo mare.